Prego, onorevole Gilistro, completi. Grazie. No, Presidente, devo dire che l'interlocuzione che ho avuto con l'assessore, con i miei colleghi, con l'onorevole Figuccia e tutti i miei colleghi, è quello di scendere un pochino ed essere responsabili tutti quanti insieme. Io chiedo però un impegno importantissimo e che non è derogabile, in tempi brevissimi la convocazione in commissione, la convocazione dei presidenti, parlo per tutta la Sicilia, dei presidenti del libero consorzio, dei sindaci che svolgono e che devono svolgere questo ruolo per salvaguardare i nostri ragazzi e soprattutto per la loro incolumità fisica, oltre che psichica. E non dobbiamo permettere ai ragazzi di scioperare, dobbiamo essere noi a impedire ai ragazzi di entrare a scuola che sono frigoriferi a 5-6 gradi. Quindi accetto e scendo da questo con questo impegno che lei, Presidente, so di quanto lei è Presidente giusto e Presidente di tutti, prenderà questo impegno. Grazie. Grazie onorevole Gilistro, senz'altro. Ha chiesto di parlare l'onorevole Campo. Grazie Presidente, Assessore Di Martino, colleghi deputati. Io lo capisco il collega Gilistro e la sua reazione, perché dopo un mese di vacanze noi ci saremmo aspettati all'ordine del giorno delle norme un po' più consistenti che potessero di fatto risolvere i problemi dei siciliani. C'è il problema delle scuole, il problema delle liste d'attesa, il problema delle infrastrutture che mancano ai siciliani, della siccità, e invece cosa siamo chiamati a parlare? Di poltrone, il solito argomento preferito dal Presidente Schifani e dalla sua maggioranza, sistemare poltrone. Siccome per ora non sta riuscendo a sistemare le poltrone vacanti della sua giunta, allora pensiamo alle amministrative. Del resto, a breve ci saranno le elezioni degli enti locali, quindi è giusto anche che vengano messe a posto alcune cose, e quindi portiamo per l'ennesima volta, penso che sia la quarta, questa addirittura, questa legge sugli enti locali dentro quest'Aula. Una legge che non ha mai subito modifiche, variazioni, però entra e esce continuamente dalla Commissione, e il cui nodo principale è sempre lo stesso, ovvero il consigliere supplente, ovvero rinnovare i mandati dei sindaci dei comuni sotto i 15.000 abitanti o nominare addirittura sindaci a vita quelli dei comuni sotto i 5.000 abitanti. Quando è risaputo, qua c'è il Presidente della Commissione antimafia, l'onorevole Cracolici, che mi darà ragione, che la corruzione è facile che si annidi proprio in questi comuni piccoli, quindi mi sembra veramente assurdo togliere il limite di mandato ai sindaci e poterli nominare a vita in maniera tale che possano gestire eternamente quelli che sono appalti pubblici e che sono tutti i vari bandi degli enti locali. Io penso che sia giusto un ricambio, così come non vediamo di buon occhio questa norma sul consigliere supplente, che aggrava anche le casse dei comuni, perché sono soldi in più per avere il solito consigliere in panchina che fa praticamente entra e esce in base alle nomine della giunta. E leggo fra l'altro sui giornali che si è trovato un accordo proprio su queste cose. Però non si è trovato l'accordo sull'unica cosa sensata, che è quella di recepire la norma nazionale che impone il 40% delle presenze femminili in giunta. Quindi la norma sulle pari opportunità è l'unica cosa che crea un po' di scompiglio all'interno di questa norma sugli enti locali, che poi di fatto è una norma sulle poltrone degli enti locali. E questo è incredibile, così come mi è stata sempre bocciata la norma che cercava di dare una pari rappresentanza anche agli under 35, perché i giovani da questa legge ce li siamo dimenticati,
che sarebbe stato un modo, invece di nominare sindaci a vita o di rinnovare la possibilità di mandati in eterno nei comuni piccoli, sarebbe stato interessante incentivare i giovani alla vita della politica, visto che purtroppo emigrano, vanno via e si disinteressano e non votano. Quindi io penso che anche questa volta questo Parlamento ha fatto un enorme buco nell'acqua portando una norma che non era il momento giusto per portarla. Qua bisogna parlare dei problemi dei siciliani. Ai siciliani delle nostre poltrone, degli stipendi interessa ben poco, Presidente. Grazie. Grazie onorevole Campo. Ha chiesto di parlare l'onorevole Safina. Presidente, onorevoli colleghi, Presidente Sammartino, questo è un disegno di legge di iniziativa parlamentare che ha avuto un percorso alquanto travagliato. Siamo riusciti a creare la navetta parlamentare anche in un'assemblea parlamentare monocamerale, perché ha fatto più volte via vai da quest'Aula per tornare in Commissione, ed è un disegno di legge che qualcuno, devo dire con presunzione, ha inteso definire riforma degli enti locali. Onestamente non ci vedo nulla della riforma degli enti locali, in primo luogo perché non tratta uno dei temi fondamentali che dovrebbe stare al centro di una riforma degli enti locali, ossia quello del rapporto tra le amministrazioni e i cittadini e le cittadine amministrate. Questo è un tema dal quale i colleghi che ci hanno lavorato si sono tenuti ben distante, perché non era il loro obiettivo. Il loro obiettivo in questo caso è mettere in campo un'iniziativa parlamentare, un disegno di legge che possa parlare a quella che giornalisticamente e che, se volete, anche un po' volgarmente viene definita la casta. Ed è la casta che poi io non sono d'accordo, non la definisco nemmeno tale, però è quel sottobosco politico che serve a tanti parlamentari nazionali, regionali, a tanti assessori per poter tornare a sedere in quest'Aula. Allora come possiamo rendere fedeli questi consiglieri, questi assessori, questi sindaci? Con alcune norme di carattere ordinamentale: l'aumento indiscriminato dei permessi per gli amministratori, il terzo mandato per i sindaci dei comuni sino a 15.000 abitanti, l'eliminazione dei limiti dei mandati per i sindaci al di sotto dei 5.000 abitanti, la vicepresidenza, un'ulteriore vicepresidenza, il consigliere supplente, in modo tale che il meccanismo di intermediazione politica e la creazione dei vincoli di solidarietà, chiamiamoli così perché vogliamo essere buonisti, tra le varie correnti diventano ancora più intensi, perché è chiaro quello che avverrà. E tutto questo non comunque avendo a cuore e mettendo al centro dell'iniziativa politica i cittadini. Tutto questo gravando sulle casse degli enti locali, perché in questo disegno di legge si prevedono tutta una serie di istituti che gravano sulle casse degli enti locali, che nel frattempo, come più volte abbiamo avuto modo di dimostrare con i dibattiti che si sono susseguiti in quest'Aula, non riescano a assicurare servizi adeguati alla collettività. Asacom servono 80 milioni e gliene diamo poco più di 10. Invece l'integrazione scolastica è un tema fondamentale. Però noi ci inventiamo tutto questo groviglio di norme e quindi aumentiamo la spesa degli enti locali, ma non aumentiamo le risorse per servizi fondamentali. Abbiamo proposto più volte, per esempio, di sganciare i distretti sociosanitari dai bilanci dei comuni per renderli autonomi, e il disegno di legge giace in commissione perché l'assessorato alla sanità non sarebbe d'accordo. Allora, vede, Presidente,
Non è questo quello che serve agli enti locali. Agli enti locali serve recuperare, per esempio, capacità di entrata. Abbiamo approvato una norma che abbiamo durante l'ultima legge di stabilità, che nell'intento del governo dovrebbe migliorare gli standard dei comuni per ciò che attiene alla capacità di riscossione. Noi abbiamo dimostrato con i fatti che rischia di aggravare invece il carico fiscale su alcuni cittadini senza migliorare gli standard. Allora, io penso che il Parlamento farebbe bene a ridiscutere di una riforma organica degli enti locali, a partire per esempio dalla legge elettorale degli enti locali, che ha consentito la proliferazione di liste civetta, che ha consentito sostanzialmente mettere alcuni consiglieri a capo di vere e proprie correnti che determinano la sorte dei comuni, soprattutto dei più piccoli, perché vede, in un comune di 5.000, 6.000, 8.000 abitanti, dove votano 2.500 persone, col terzo mandato 4-5 famiglie, di questo si tratta, saranno in condizione di determinare vita natural durante l'esito elettorale in quel comune e creeranno quelle incrostazioni di potere che con la limitazione dei mandati si erano voluti proprio impedire. Quindi noi stiamo sostanzialmente sovvertendo quella che è stata la logica sottesa alle scelte che abbiamo compiuto molti anni fa, e sono state scelte sagge. Sono state scelte sagge, perché non è possibile che ristretti gruppi possano determinare le sorti di un comune. E questa è la ragione per cui io già annuncio, nonostante il mio gruppo su ciò non si sia ancora determinato, e sono consapevole che su certe materie esiste anche la libertà di determinarsi liberamente, annuncio che io voterò contro ogni forma di mandato illimitato e contro il terzo mandato. Voterò contro a scrutinio palese, a scrutinio nominale, segreto, qualsiasi forma quest'Aula deciderà, io voterò contro. Così come voterò contro, Presidente, il consigliere supplente, perché vero è che in quest'Aula e poi a Roma si è già votato al Senato il deputato supplente, contravvenendo al principio dell'assenza di vincolo di mandato, ma quella sarà una norma costituzionale e quindi probabilmente nessuno potrà dir nulla. Ma qui si sta chiedendo al Parlamento regionale, che noi sempre in maniera molto barocca definiamo il più antico d'Europa, di fare una norma in palese contrasto con la Costituzione, perché nel momento in cui l'assessore un tizio verrà nominato assessore e subentrerà il consigliere supplente, quel consigliere dovrà rispondere pedissequamente alle direttive di quell'assessore, perché altrimenti l'assessore si dimetterà e il consigliere tornerà a casa. E questo è solo un modo per aumentare l'intermediazione politica, non è possibile che le leggi si facciano per risolvere le beghe interne a chi governa. Le leggi si fanno perché devono servire la comunità, perché devono migliorare il sistema di rappresentanza, perché dovrebbero far recuperare fiducia nelle istituzioni, perché le istituzioni non sono né mie né del Partito Democratico né di chi oggi governa, quindi del centrodestra. Servono leggi che portino le persone nuovamente a votare, che gli facciano capire che appartenere a un sistema democratico è un valore e che la democrazia risolve i problemi non della casta o di chi si deve appattare le sue beghe politiche, ma risolve i problemi della gente comune, di quella che invece non va più a votare perché non pensa che noi siamo in condizione di risolvere alcun problema. E allora io vi invito veramente a rivedere le vostre posizioni su questi temi, perché non può funzionare in questa maniera. Così allargheremo la sfiducia e renderemo ancora più difficile il recupero della fiducia dei cittadini verso le istituzioni. Per questo chiedo a quest'Aula un sussulto di dignità e gli dico: fermiamoci, se vogliamo parlare di enti locali parliamo di cose che riguardano veramente la vita dei cittadini, non di cose che riguardano solo la classe politica e qualche politicante. Grazie. Grazie onorevole Safina. Ha chiesto di parlare l'onorevole Sunseri.
Cosa? Onorevole Sunseri, è qui? Non sei iscritto? Non si è iscritto più nessuno a parlare, onorevole Cracolici. Aspettiamo. Onorevole Chinnici, prego. Grazie Presidente. Io vorrei porre l'accento semplicemente su quello che riguarda ancora il vulnus della presenza femminile, della presenza di genere femminile nelle giunte comunali. Abbiamo, di nuovo l'opportunità di uniformarci almeno al resto d'Italia, per questo benedetto 40% di presenza delle donne. Noi come Partito Democratico presenteremo anzi un emendamento per provare a portare questo numero delle donne al 50%, perché non si capisce perché le donne debbano essere il 40%. L'assessore Turano rilancia e dice 60%. Bene, assessore, non siamo al mercato, però quindi realisticamente questo Parlamento ha dimostrato più volte un approccio alquanto misogino. Quindi, siccome crediamo che davvero siamo rimasti l'ultima regione d'Italia non solo a essere assolutamente inadeguati nella rappresentanza femminile nelle giunte degli enti locali, ma ci ricordiamo anche, dobbiamo approfittare di questa sede per dirlo ancora una volta e di questa discussione, anche se non c'è ovviamente la norma in questo disegno di legge, ma la famosa doppia preferenza di genere, per cui la Sicilia è rimasta l'ultima regione insieme al Friuli Venezia Giulia a non avere appunto la doppia preferenza di genere. Quindi credo che i tempi siano più che maturi. Speriamo che ancora una volta non ci siano imboscate, non ci siano sgambetti, soprattutto dai colleghi maschi, perché davvero penso che anche tanta arretratezza, mi si consenta, della Sicilia passa anche per il fatto che le donne di fatto non arrivano mai nei contesti apicali del governo. Quindi speriamo di non perdere questa occasione e mi rivolgo anche alle colleghe donne da parte di tutti gli schieramenti politici, destra e sinistra, perché davvero si tratta semplicemente di una norma di equità che rimuove ostacoli e di parità appunto di genere. Grazie Presidente. Grazie onorevole Chinnici. L'onorevole Sunseri ancora non è arrivato. Non ha chiesto nessuno di parlare, perciò rinviamo l'Aula a martedì giorno 20 alle ore 11 con il voto appunto del seguito della discussione generale e poi il voto sugli articoli del DDL degli enti locali. La seduta è chiusa.